E poi si fa carezzare, si fa carezzare poi, però poi non lo ammette, non lo vuole ammettere, però la carezzina gliela rubo, e poi. Pinky, Pinky, ti sento, Pinky, dobbiamo fare l'antibiotico, bella Cecilia. Andateci piano coi croccantini che sono finiti e devono arrivare. Spero, Henny. Ciao, quasi quasi. Pinky, Pinky, Pinky. Linus, Penny, via. Linus, che c'è a dire? Dylan, Fiorino, Melinda, Beyoncé. Non viene Pinky, non ti fa sentire come fa la maialina. Si sente anche da lontano, sei una maialina, vero? Vogliono le coccoline, le coccoline, le coccoline, le coccoline. Stanno con la schiena così, così. Ricevono qualche coccolina. Chi è che mi chiama? Chi è? Chi è? Chi è? Miss Bia. Pinti. Pinky. niente non ci vuole fare sentire la maialina che no no ciao piccolini tutti nanna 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 lasciamo la lucetta così soffusa per ora eh e cicci non vi è malata e cazzo e vero amore corradino ciao piccolini tutti nanna bellissimi bellissimi ciao ciao amore quanto sei bello circina pienchi maialina o avete vomitato cazzo